bello strato dei sassi com'è se il cialzai no? è bellissimo vai affamola così tutto cazzo mi voglio sei almeno le ore ti vedi ieri no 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 vai vai sono eccitato come un adolescente che per la prima volta fa in un bordello piegala piegala cagini ci voleva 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 Vai Vesco Vai Vesco Vai Vesco Vai Vesco Troppo forte Bravi, bravi, Samuel e Fai Tappo Is Samsun A Golo Vesco A Golo A Golo Oh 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 vai vai grande grande grande